Riparte il 1° luglio Overnight Bus, la linea serale di AMT in funzione fino al 31 agosto dalle 21:30 con partenze da Santa Margherita Ligure e da Sestri Levante fino alle 4 del mattino con una corsa aggiuntiva da Santa Margherita fino a Rapallo alle 5:05. Le corse che coinvolgono Moneglia, nuovo ingresso per quest'anno, sono due, una in partenza alle 21:05 diretta a Sestri Levante per la coincidenza alle 21:30 e la seconda per il rientro previsto alle 5:45. Siamo sempre in sinergia perché vogliamo che giovani, ma non solo, coloro i quali vogliono sfruttare il mezzo pubblico per vivere le sere e le notti e quindi in sinergia piena con tutti gli enti, che siano comuni, che sia città metropolitana, che sia comune di Genova, noi vogliamo che usino il mezzo pubblico e che si abbandoni l'auto privata. Questa è il vero segreto, la sinergia con gli enti che ci permette di potenziare i nostri servizi e far vivere la notte con il mezzo pubblico. Numericamente che esiti ha avuto negli anni passati? Beh, è un servizio molto apprezzato, molto utilizzato, con coefficienti di riempimento molto alti. Ricordo che questo è un servizio attivo proprio per i 2 mesi estivi fondamentali, luglio e agosto. Copertura i 2 mesi estivi, ma gli orari? Gli orari sono davvero tali da coprire tutta la notte, dalle 21 fino alle 5 del mattino e oltre. Quindi di fatto un servizio no stop che fa passare, diciamo, la notte per poi arrivare al mattinale nostro. Il percorso si snoda lungo l'Aurelia, comprende tutti i comuni costieri e prevede 33 fermate. Overnight Bus si utilizza con tutti i biglietti e gli abbonamenti di AMT. Per gli under 14 residenti nei comuni della città metropolitana vale la gratuità del City Pass. L'iniziativa è rivolta ai giovani, ma anche alle famiglie e ai turisti, in estate con l'obiettivo di limitare l'uso delle auto private. L'orizzonte però è ambizioso ed è l'elettrificazione di tutte le linee bus sulla scia di quanto avviato fra Santa Margherita Ligure e Portofino grazie ai fondi del PNRR e alla collaborazione di tutti i comuni coinvolti con la regia di Città Metropolitana. Certamente noi abbiamo una frequenza della linea 782 ogni 15 minuti, quindi anche in quel caso decongestionare il traffico significa utilizzare il mezzo pubblico.